La necropoli neolitica del Monte Suzzipiri. Oggi, cari amici di Archeosarrabus, andremo a visitare un sito che ancora non avevamo visto in maniera, definitiva e completa, la necropoli del Monte Suzzipiri. Qua intanto volevo presentarvi il nuovo cartello che abbiamo posizionato. Il sito comprende delle sepolture a tafone e una Domus de Janas che è censita e conosciuta, ma andiamo a vederlo nel dettaglio. Quest'area è molto interessante perché presenta diverse tipologie di sepolture, dal tafone naturale, utilizzato appunto per inumare la salma, alla Domus de Janas, che invece è stata realizzata dall'uomo, ricordo, con degli utensili litici in pietra, quindi un lavoro straordinario. Qua abbiamo la prima tomba, un tafone naturale che poi è stato rielaborato con la realizzazione di una seconda stanza, quindi della cella in cui veniva inumato il morto, la salma. Questa è censita, noi l'abbiamo cercata per diversi anni, censita, è segnalata nel libro di Roberto Ledda. Le indicazioni nel libro di Roberto Ledda erano fuorvianti, quindi ci abbiamo messo un po' a trovarla, quasi 2 anni, ma finalmente eccola qua, in tutto il suo splendore. Ancora un'altra, anche questa è segnalata nel libro di Roberto Ledda. Questa invece è un tafone naturale, quindi con una sola stanza, ma sono stati trovati all'interno degli elementi che hanno fatto ipotizzare il suo utilizzo appunto come sepoltura. Nonostante siano soltanto 3 quelle segnalate, di cui 2 le abbiamo già viste e una la vedremo a breve, sono tanti i tafoni presenti in questi blocchi di granito che ci fanno correre con la fantasia, anche perché diversi elementi ci danno da pensare, come per esempio questi pezzi di terracotta, questi resti di vasellame che abbondano lungo tutto questo sentiero. E concludiamo con la Domus de Janas vera e propria. Questa sepoltura è stata realizzata dall'uomo, che tra l'altro, faccio una piccola parentesi, da qualche giorno è patrimonio mondiale dell'UNESCO. La particolarità di questa Domus de Janas è che all'interno, nelle pareti, sono evidenti i segni, i solchi che sono stati provocati dagli scalpelli di chi le ha realizzate. Quindi è una tomba abbastanza grande. In questo caso non si vede il corridoio rituale, che è stato coperto dalla terra, ma all'interno è possibile vedere le 2 camere, l'antecella e la cella, di dimensioni abbastanza anche importanti, in cui veniva poi seppellito il morto. Eccono alle spalle questo splendido paesaggio, le saline di Torre Salinas e gli stagni di Colostrai e di Ferrage. Dalla necropoli del Neolitico di Monte Suzzipiri è tutto, ci vediamo alla prossima, ciao!